Ecco, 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 due, cinque, poi vedi come si sentono bene, bellissime, sono, basta, poi li tiro giù la corrente, il capo è inizio, non uso basta, dopo un fino a, quando abbiamo finito di suonare, forse, ma fa due volte o una? No, no, sono una, pronti, parto io, prima, seconda, terza, quarta, vai, piano, eh, ma che gira la donna, eh, non posso suonare così, non posso suonare. Puoi dar sule? Puoi che pare sule, by? Sì, guarda, vado su? Vai su, vado? Dopo vado a ripiare un po' su? Ma piano su? Sì Ma sono pure, stai cantando No Ma dopo non è questo? Dai, pigliela Ma è dura se non è usato Paolo, secondo me tu ti ricordi che si strappi questa sonata? Vuoi andare a suonare di sopra? Eh sì, è di meglio Proviamo al via, ragazzi 3, 2, 1, su Bello Piano, ragazzi Ma posso? C'è la mano di pesantella La perdiamo Ne facciamo un altro Pronti? Aspetta, aspetta 6? Io ci sono 3, 2, 1, su No, non è pesante È la corda che... Pronti? Sì Prima Seconda Seconda Terza Quarta Quarta Quinta Quinta Quarta Quinta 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 Scene apocalittiche Quinta E' la pianta Quinta Quinta Quintena Quinta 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 Quinta. Ottimo. Rovescio. Quinta. Corri entro io. Sì, mi chiamo io. Prova una che non si sente, sono... Quarta. Terza. Seconda. Quinta. Perfetto ragazzi. Adesso facciamo questa cosa. Pronto? C'è in quarta. Seconda. Terza. Quinta. Quinta. Ottimo. Facciamo una scala e poi molliamo ragazzi. e noi andiamo via ragazzi, quindi ben pronti. ok? Vai con la quinta. Sì. Basta no? Il mio amore. Sì. Il mio amore. È un bel amore. Tant'è. Tu pensi. C'è. bello, bello, sì, la piccola, bello se sei incastrata solo la tua, sì, si continua a incastrare, si, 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 bisogna mettere il mio cuore, però, oh, Luca, ha avuto suonata al piano lì per l'alba grossa, parla dove? Ancchierò? No, no, ha avuto suonata lì, perché lui ha troppo brutta l'accordo. No, no, dai, quello, secondo me, è peggio qua, però va bene. No, no, dai, stai, guarda.